Scusami tanto, ma devo perquisire le tue tasche! Ecco dove sei! Ladybug sconfiggio il male! Presa! Ciao ciao, faffalina! Miraculous Ladybug! Ben fatto! Uno di questi giorni scoprirò la vera identità di Ladybug e Shamar e quando ci riuscirò gliela farò pagare per l'eternità! Adrion, stai bene? Sta bene, tranquilla! Visto? Se fossi te non resterei qui ancora a lungo a meno che tu non voglia rivelare la tua vera identità a tutti noi! Ciao Adrion! Ciao Gattino, Ladybug se ne va! Devo andare anch'io! Grazie per l'aiuto Adrion! E' stato fantastico! Ho aiutato Shamar a salvare Parigi da quello scendione cattivo! Sa fermo di poter contare su di te! Scusa se ti ho chiesto di sostituirmi prima Penserai che non sono molto coraggioso? Stai scherzando? Ho indossato i panni di Abroni per qualche minuto! Un sogno che si avvira! Scusami tu se ho postato quella foto su internet Sarai arrabbiato con me! E' la tua e-mail? Sì! Se riuscirei a smettere di rincorrere di Orlando Di sicuro diventeremo buoni amici! Te lo prometto Adrion!